scelta della Biennale di confermare l'invito alla Russia per le prossime esposizioni internazionali d'arte di Venezia, malgrado la contrarietà del governo e la solidarietà dei rettori. Caso Venezia e bufera dopo le dimissioni di uno dei consiglieri di indirizzo della Fenice, il musicista Alessandro Tortato, in un post le motivazioni che l'hanno portato a lasciare il ruolo. Aggressione al centro studi di Bassano dopo la denuncia di una 14enne, nei guai altri 5 giovanissimi protagonisti di una rissa nell'area dei bus. Valdagno, docente delle medie, a processo per molestie sessuali nei confronti di un'allieva di 12 anni, il professore respinge le accuse. Avevano occupato un edificio semi-abbandonato a ridosso dell'ex macello in corso Australia a Padova. 12 rumeni sgombrati dalla polizia, tutti sono stati denunciati. Aveva 34 anni e una grande passione per la danza. Gianni Canton è morta dopo 2 anni di lotta contro la malattia. La mamma vuole capire se i medici hanno fatto il possibile per salvarla. Vicenza, 420 kg di rifiuti abbandonati in una strada a Carpaneda. La polizia locale riesce a risalire ai presunti responsabili grazie alle segnalazioni di un cittadino. L'associazione dei costruttori edili lancia un allarme sull'aumento dei costi per le materie prime e chiede interventi dello Stato, allarme condiviso da Comune di Padova, Confindustria e Confapi. Primi temporali in Veneto, fitte grandinate dal Vicentino alla Marca Trevigiana, strade e campagne imbiancate e temperature in calo. Buonasera, ben ritrovati, edizione regionale dei nostri notiziari. Dunque l'avete sentito, non accenna ad allentarsi la tensione dopo la scelta della Biennale di confermare l'invito alla Russia per la prossima esposizione internazionale d'arte della Biennale di Venezia, nonostante la netta contrarietà del governo italiano. Il principio è chiaro: l'indipendenza della Fondazione Biennale di Venezia e l'autonomia delle scelte culturali e del mondo dell'arte. La conferma della Biennale di Venezia di invitare anche il padiglione della Russia alla prossima esposizione internazionale d'arte della Biennale di Venezia, in programma in Laguna tra maggio e novembre, rischia però di creare una crepa profonda tra il presidente della Biennale Pietrangelo Buttafuoco e il ministro dei beni culturali Alessandro Giuri. I due sono legati da un rapporto consolidato di profonda stima e amicizia, difficili da scalfire dalle polemiche del momento. Tuttavia sull'argomento la diversità di vedute tra i due è netta e non può non far rumore. Ora che anche 22 paesi dell'Unione Europea hanno contestato duramente la decisione di invitare la Russia alla rassegna, si apre uno scontro. Alla conferenza stampa di presentazione a Roma del Padiglione d'Italia, Buttafuoco si è appellato alla storia ultracentenaria della Biennale, mai una censura, ringraziando il ministro per il rispetto dell'autonomia, ma questo non è bastato a placare la tempesta in arrivo. Questa diversità di posizione, che è voluta dalla procedura, dalle leggi, perfino quelle internazionali, conclama, e lo ringrazio, l'autonomia di una istituzione che da 130 anni in una città speciale e particolare qual è Venezia costruisce il sentiero dove chiusura e censura sono ancora una volta fuori dall'ingresso della Fondazione Biennale di Venezia. Il ministro dei beni culturali Alessandro Giuri, che sarà a Venezia la prossima settimana, è intervenuto con un videomessaggio e non li ha mandati a dire, ribadendo la contrarietà del governo a questa scelta autonoma della Fondazione. Per quanto mi riguarda, come Ministro della Cultura, ritengo che l'arte di una autocrazia sia libera soltanto nella misura in cui sia un'arte dissidente rispetto a quella autocrazia. Quando è scelta dai vertici di uno Stato autocratico, non ha la libertà consentita alla pura espressione artistica, quell'espressione artistica che il popolo ucraino vede ogni giorno calpestata dalle bombe della Russia, che da oltre 4 anni ne ha invaso i confini, le case, le famiglie, la libertà. I rettori delle università di Ca' Foscari e dello UAV sono favorevoli alla partecipazione della Russia alla Biennale.
Un conto è la politica, un conto sono l'arte e la cultura. E ancora, un paese libero non deve avere paura o farsi problemi ad ospitare un'installazione artistica di un paese che non lo è. Sono le opinioni che in queste ore si stanno facendo largo a Venezia di fronte alle polemiche sulla partecipazione della Federazione Russa alla prossima Biennale di Arte Contemporanea. Sia a livello nazionale e internazionale, la grande maggioranza delle nazioni europee e lo stesso governo italiano, per bocca del ministro alla cultura Giuli, ne stigmatizzano la presenza. A livello locale, esponenti del mondo culturale veneziano, come i rettori delle due università cittadine, sono di diverso avviso. Secondo me non dobbiamo mai chiudere il mondo e chiuderci al mondo. C'è chi sostiene che la cultura è libertà, chi dice ma da un paese che non è libero non può arrivare una cultura libera. Ma proprio perché da noi è libera, noi dobbiamo dare l'esempio agli altri paesi e agli altri giovani. La nostra posizione come università noi accogliamo, noi tentiamo il dialogo, lavoriamo per il dialogo, noi, visto il mestiere che facciamo, costruiamo ponti. La Russia non partecipa ufficialmente alla Biennale di Venezia dal 2019. Il padiglione è chiuso al pubblico dal 2022, anno dell'invasione su larga scala dell'Ucraina, anche se la rinuncia era arrivata dagli stessi artisti. All'epoca la posizione della fondazione verso la Russia era il rifiuto di ogni forma di collaborazione con chi avesse attuato o sostenesse un atto di aggressione di inaudita gravità. E all'arsenale l'aiuto concreto all'allestimento dell'installazione di un'opera di artisti ucraini di condanna alla guerra. Noi siamo grati, noi siamo commossi con tutto il supporto degli italiani. Io ho tagliato tutti i miei legami professionali e legami privati con la Russia dopo 2014. Febbraio 2014 io ho tagliato tutto. Neanche io compro questa pasta per i denti che è prodotta in Russia, sapete? È finito perché c'è una guerra. Oggi la posizione della Biennale è che sono i paesi a chiedere autonomamente di partecipare con semplici comunicazioni qualora siano proprietari di un padiglione ai giardini, e la Russia ne ha uno dal 1914. La Biennale prende atto della comunicazione e non impedisce a nessun paese di partecipare. Noi non siamo contro il popolo russo, noi siamo contro un'aggressione di uno Stato che secondo me è non democratico, ma non possiamo rispondere con la stessa logica. Lo dico ai vari ministri che hanno firmato una lettera. Non è una questione politica questa, è una questione culturale. Noi dobbiamo tenere aperta la porta alla discussione, perché la Biennale è proprio questa la democrazia, proprio la differenza tra uno Stato totalitario e uno Stato democratico, è proprio questa. Caso Venezia e bufera dopo le dimissioni di uno dei consiglieri di indirizzo della Fenice, il musicista Alessandro Tortato. In un post le motivazioni che l'hanno portato a lasciare il ruolo: questa è politica, non musica. Ancora in barba allo statuto si è voluto far pronunciare nuovamente il Consiglio di indirizzo sulla nomina di Venezia direttore musicale del teatro. A questo punto è evidente che la questione si è fatta meramente politica e che di conseguenza non c'è alcun bisogno di avere un musicista tra i consiglieri, quindi me ne vado. Arrivano da un lungo post pubblicato sui social le parole di Alessandro Tortato, musicista e membro del Consiglio di indirizzo del teatro La Fenice, dalle dimissioni in seguito alla volontà di far pronunciare lo stesso Consiglio sulla nomina di Beatrice Venezzi, pronuncia che era stato detto in precedenza dal sovrintendente Colabianchi, racconta l'ormai ex consigliere, fosse avvenuta all'unanimità. Falso, ribadisce Tortato, un clima sempre più teso, una contrapposizione tra sindacati e vertici, musicisti definite pippe dalla stessa Beatrice Venezzi, appellativi che non possono esistere, da cui Tortato si dissocia. Inopportuno, dice, abbracciare una persona che ha fatto queste dichiarazioni. Da un lato dunque la politica, le volontà dei vertici, dall'altro le maestranze che altro non vogliono, dicono che continuare a essere dirette da un maestro o una maestra che con loro abbia fatto un percorso, che tutti gli strumenti si accordino al meglio per suonare sì, tutti insieme, cosa che in questi mesi non è mai avvenuta. E così Alessandro Tortato, date le motivazioni, lascia il Consiglio della Fenice in uno dei momenti, definisce lui stesso, più difficili che il teatro ha vissuto nella sua lunga e gloriosa storia. Ma è così è la vita, viva la Fenice, viva Venezia. Aggressioni al centro studi di Bassano, ieri denunciata una 14enne per percosse e diffamazione aggravata. Oggi nei guai finiscono 5 giovani protagonisti di una rissa nell'area dei bus.
C'è anche un ragazzino di appena 13 anni che frequenta le scuole medie tra i 5 giovani protagonisti della violenta aggressione al centro studi di Bassano. Per 4 di loro, di età compresa tra i 15 e i 17 anni, residente tra Bassanese e Vicentino, è scattata una denuncia alla Procura dei minori di Venezia per rissa, mentre il più piccolo, in quanto non imputabile, è stato segnalato alla medesima procura. La notizia arriva all'indomani della denuncia della 14enne per percosse e diffamazione aggravata per aver preso a calci e pugni una sedicenne in via Tommaso d'Aquino. In quest'ultimo caso i fatti, di cui ci siamo ampiamente occupati nei nostri TG, risalgono allo scorso 2 marzo, quando venne allertato il 112 perché nell'area riservata ai bus era in corso una lite tra giovani, trasformatasi in violenta rissa interrotta solo dall'arrivo di una corriera. In quell'occasione, quando i carabinieri arrivarono sul posto, dei giovani non c'era più traccia. Grazie alle immagini della videosorveglianza e i video che erano stati girati da alcuni coetanei durante la zuffa, poi diventati virali sui social che riprendevano l'intera vicenda, i militari hanno identificato i protagonisti della rissa scaturita per futili motivi. Intanto le scuole del centro studi non abbassano la guardia. È sempre stata comune la linea dei dirigenti scolastici nel segnalare episodi di criticità, c'è sempre stata una costante collaborazione con le forze dell'ordine che ringraziamo insomma per quanto si stanno prodigando assieme alla polizia locale e al comune, in questo caso all'ente locale. Ovviamente però un fenomeno così grave negli esiti e che giustamente mette in allarme noi operatori e soprattutto le famiglie, va valutato con una maggiore attenzione. Noi come scuola abbiamo principalmente il compito di educando a pensare, stimolando la correttezza delle relazioni, proponendo progettualità che riaffermino i valori della Costituzione e innanzitutto la scuola comunque deve promuovere in primo luogo la scuola a convivenza civile, perché è il fondamento di ogni comunità umana e di ogni società democratica. Ed ancora cronaca, docente delle medie a processo per molestie sessuali nei confronti di una allieva di 12 anni, il professore respinge le accuse. Un abbraccio o un bacio a una studentessa dodicenne? L'interrogativo fa da sfondo a una delicata e clamorosa indagine che coinvolge l'insegnante di una scuola media di Valdagno. Il controverso episodio sarebbe avvenuto durante una lezione, non nell'aula principale. I due erano da soli. L'allieva gli aveva chiesto di visionare un video. Il docente sessantenne nega con forza il contatto morboso e lo colloca in un contesto ben diverso. Nessun bacio e solo un abbraccio di solidarietà a seguito del racconto di una vicenda dolorosa, equivocato dalla ragazzina perché i loro volti si erano accidentalmente sfiorati. La minore, arrivata a casa il giorno stesso, aveva raccontato turbata il fatto ai genitori, che dopo essersi consultati con un legale si erano rivolti ai carabinieri. C'era stata subito la segnalazione alla preside e al provveditorato e il docente era stato subito sospeso dall'insegnamento. Il giudice, su richiesta della Procura di Vicenza, nei giorni scorsi l'ha rinviato a giudizio e l'imputato sarà giudicato con il rito abbreviato la prossima estate. L'ipotesi da cui il docente deve difendersi è di violenza sessuale aggravata nella forma più lieve delle molestie. La famiglia della studentessa è costituita parte civile con l'avvocato Nicola Mele. L'insegnante ripete che si era trattato solo di un abbraccio. L'avvocato difensore Agron Xanai sul punto è categorico. Si trovavano in un'aula finestrata dove all'esterno dell'aula vi erano altri alunni che potevano assolutamente vedere all'interno, per cui nega con fermezza quanto viene riferito in capo di imputazione e cercherà di dimostrarlo dinanzi al giudice che quanto ipotizzato in realtà non corrisponde al vero. Avevano occupato un edificio semi-abbandonato a ridosso dell'ex macello in corso Australia. I 12 romeni sgombrati dalla polizia, tutti sono stati denunciati, per 7 sono scattati gli avvisi orali firmati dal questore.
Vivevano dentro l'edificio dove avevano allestito giacigli di fortuna. Sgomberato dalla polizia questo stabile di via Tassinari in corso Australia a Padova, il blitz nel cuore della notte di martedì, quando gli agenti delle volanti sono entrati all'interno dell'edificio da una porta il cui vetro era stato infranto, trovandovi 12 persone, tutti cittadini romeni. L'operazione è nata dalla segnalazione di un continuo andirivieni di persone in orari serali e notturni in quest'area tuttora in disuso. Nelle stanze, un tempo adibite ad uffici, erano stati creati giacigli di fortuna. Una volta entrati all'interno sono stati trovati una moltitudine di avanzi di cibo ed effetti personali in camere in condizioni igieniche proibitive. Le 12 persone presenti all'interno sono tutti romeni in possesso di documento di identità valido. Si tratta di 9 uomini e 3 donne di età compresa tra i 30 e i 58 anni, con precedenti penali e di polizia per furti, ricettazione, danneggiamento, deturpamento e imbrattamento di cose altrui e invasione di terreni ed edifici. Dopo gli accertamenti, il questore di Padova, Marco Odorisio, ha disposto per 7 degli occupanti abusivi, tra i quali una donna, altrettanti avvisi orali. L'area è stata affidata all'ente proprietario per il ripristino. Ed ora nel Vicentino 420 kg di rifiuti abbandonati in strada a Carpanede, operazione della polizia locale di Vicenza che riesce a risalire ai presunti responsabili grazie ad una segnalazione di un cittadino e alle registrazioni dei Targa System. Abbandonano 420 kg di rifiuti lungo la strada della Carpaneda, ma vengono notati da un cittadino che prende nota di una parte della targa e segnala il fatto alla polizia locale che riesce a risalire alla ditta grazie all'ausilio dei Targa System. Sono i risultati di una complessa indagine partita un mese fa che ha permesso agli agenti di intervenire nell'immediatezza sul posto, ricostruendo che il materiale, non pericoloso ma voluminoso, era parte di vecchio mobilio e documenti riconducibili allo sgombero di una cantina di un privato. Grazie alla tempestività della segnalazione abbiamo potuto verificare i transiti di tutti i veicoli in zona tramite appunto il sistema di Targa System, e in base alla qualità del materiale abbandonato siamo risaliti alla provenienza riferita a uno sgombero di una cantina. Gli agenti sono così riusciti a risalire alla ditta che era stata incaricata ad effettuare sgombero e lavori e che si era avvalsa del furgone a noleggio, tra l'altro dotato di sistema GPS che ne avrebbe così confermato gli spostamenti. I 420 kg di materiale sono stati rimossi da IM Ambiente, il titolare della ditta esecutrice dei lavori indagato. È stata fatta una segnalazione all'autorità giudiziaria a carico della legale rappresentante della ditta in quanto responsabile anche dell'attività dei propri dipendenti. Il plauso dell'assessore all'ambiente per il senso civico del cittadino che ha prontamente segnalato l'accaduto, e viene ribadito l'impegno dell'amministrazione sul versante più ampio dell'abbandono rifiuti attraverso il potenziamento del parco telecamere presenti nelle isole ecologiche. E la nostra lotta contro l'abbandono dei rifiuti prosegue sempre ogni giorno e adesso aumenterà perché stiamo per installare altre 2 videocamere fisse di telesorveglianza in 2 isole ecologiche. Abbiamo già definito con la polizia locale e AIM la localizzazione, quindi si aggiungeranno le altre 6 che ci sono già, oltre che ai sistemi mobili che abbiamo già e alla polizia in borghese che già ogni giorno tutela e batte il territorio. Un malore ha stroncato un pensionato di 86 anni trovato privo di vita nel giardino della sua abitazione in via Sant'Antonio a Castelcucco. Il pensionato è stato trovato a terra vicino al motocoltivatore che stava utilizzando. A trovare l'anziano è stato il figlio che ha immediatamente lanciato l'allarme al suo M118. Ed un altro malore questo pomeriggio a Distrana in via Morgana. Un ciclista si è sentito male, immediatamente sono stati allertati i soccorsi. L'uomo è stato stabilizzato e trasportato dal suo M118 all'ospedale di Treviso. È morta dopo 2 anni di lotta contro una grave malattia, aveva solo 34 anni. Jenny Canton ha una grande passione per la danza, la mamma vuole andare fino in fondo e capire se i medici che l'hanno avuta in cura hanno fatto tutto il possibile per salvarla. Si svolgeranno venerdì prossimo alle 15:30 nella chiesa di Camponogara, il paese dove viveva con la mamma, i funerali di Jenny Canton. 34 anni, questa giovane donna solare che amava ballare, amava la danza, si è spenta martedì dopo 2 anni di lotta contro una grave malattia ginecologica. Ragazza immagine nei locali del Veneziano e del Padovano, Jenny Canton lavorava come operaia in una verniciatura di Campodarsego. Ha imparato a ballare prima ancora che a camminare
camminare, ci racconta al telefono mamma Adriana, con la voce emozionata dal dolore, ma la gratitudine per quanti in queste ore le sono stati vicini, con visite e telefonate, per ricordare Jenny, una donna a cui volevano bene e per dirle che saranno presenti al funerale venerdì. Sentimenti di stima che non leniscono il dolore immenso di una mamma che non riesce a darsi pace perché ha dei dubbi sulle cure prestate alla figlia, tanto che la donna ha deciso di sottoporre tutta la documentazione sanitaria all'analisi di un esperto per capire se per Jenny Canton è stato fatto tutto il possibile. Era seguita da un medico di Padova, un esperto, ci dice al telefono, i dubbi restano. Nel frattempo la signora Adriana e con lei tutta la famiglia vivono giorni di grande sofferenza in attesa dell'ultimo saluto a Jenny. L'Associazione dei costruttori edili lancia un allarme sull'aumento dei costi per le materie prime e chiede interventi dello Stato, allarme condiviso da Comune di Padova, Confindustria e Confappi. La guerra in Medio Oriente fa di nuovo irruzione nel settore edile con preoccupazioni per gli aumenti delle materie prime. Il rischio, spiega il presidente dell'Associazione Costruttori Edili Alessandro Gerotto, è che i lavori come minimo rallentino. Senza un intervento urgente, le imprese saranno costrette a sopportare da sole gli effetti della guerra, con pesanti conseguenze anche sull'occupazione. Grido d'allarme del Comune di Padova. Mi sento di essere assolutamente d'accordo. Le accise tra l'altro sono una tassa fissa, poi c'è l'IVA che ha un effetto rimbalzo. Resta da quantificare l'impatto sui cantieri dei lavori pubblici padovani. Il rischio è che aumentino anche cemento, asfalto, laterizi e altre materie prime per le quali serve energia per produrle. I cantieri che sono in corso risentono di bandi di appalto precedenti, quindi penso che non ci sarà una ricaduta su quello. C'era già stata obiettivamente, c'erano già stati degli adeguamenti prezzi, se abbiamo modo di ricordare, con delle aggiunte che hanno dovuto fare le amministrazioni pubbliche a partire dallo Stato, le regioni e quindi anche i comuni. ANCE chiede allo Stato misure che blocchino almeno temporaneamente l'aumento del gettito fiscale. Preoccupate ma anche ottimiste, le aziende artigiane e metalmeccaniche servono aiuti per questa generazione di imprenditori. Sono sicura che le imprese italiane, venete e di Confindustria Veneto Est e soprattutto quelle metalmeccaniche che hanno resistito negli anni passati a degli shock veramente grandi, penso alle materie prime, allo shock energetico dei primi subito dopo la pandemia, possono resistere e resisteranno. Già avevamo un gap rispetto ai nostri competitor, che sono tedeschi, francesi, spagnoli, importante, al momento sta diventando veramente insostenibile. Cominciamo purtroppo a registrare un'impennata della cassa integrazione. Casse di espansione sulle Grave di Ciano, la mozione presentata ieri in Regione da Sonia Brescacin torna ad accendere il dibattito e divide ancora una volta i comuni a monte e a valle del Piave. La mozione per la creazione di un tavolo tecnico straordinario per la rivalutazione della sicurezza idraulica del Piave, presentata in Regione dalla consigliera ex Lega, ora gruppo misto, Sonia Brescacin, piomba sui comuni del Basso Piave come l'ennesimo rinvio di una decisione attesa da decenni, proprio nel momento nel quale il progetto sembrava poter vedere un'accelerata. La questione è quella controversa delle casse di espansione del Piave sulle Grave di Ciano, al centro di una lunga querelle politica e giudiziaria. Qui riviviamo periodicamente la medesima situazione. Faccio presente che da Fossalta di Piave 90 fino alla Foce siamo in 100.000 che viviamo aggrappati alle rive di questo fiume, che è meraviglioso ma anche molto pericoloso. L'abbiamo visto più volte riempire completamente gli argini. Dove siamo adesso, quando il Piave è pieno, c'è l'acqua. L'acqua arriva fin sotto il Ponte della Vittoria, è arrivata nel 2019. La paura è grande. La Regione ha investito già più di 10 milioni di euro per rafforzare gli argini sulla riva sinistra, al lato di San Donà, e adesso c'è un investimento ancora maggiore, quasi di 15, per il rafforzamento dell'argine sul lato destro, lato Musile. Questo metterà al riparo dalla rottura dell'argine ma non dall'esondazione. E la soluzione indicata dagli esperti incaricati a suo tempo dalla Regione è proprio quella del bacino di laminazione nel territorio di Crocetta del Montello. Un ulteriore rinvio viene vissuto dai comuni a valle del fiume con apprensione proprio nel 60° anniversario della grande alluvione che qui causò una catastrofe con decine
decine di morti, migliaia di sfollati e danni enormi. Io capisco benissimo la delicatezza della sensibilità ambientale, la rilevanza di quel sito meraviglioso, però qui parliamo di vite umane e di danni potenziali gravissimi. L'autorità di bacino, che è presieduta dalla dottoressa Colaizzi, che è anche commissario per le casse di laminazione, aveva valutato, in caso di un fatto come quello del 66, fino a 100 morti e 10 miliardi di euro di danni. Ma a Monte del Piave la si pensa diversamente e da tempo si caldeggia una soluzione diversa da quella che, dicono i sindaci rivieraschi coinvolti, porterebbe ad una devastazione ambientale. Rinvia al mittente la polemica politica, Marianella Tormena, di chi vede nella proposta della consigliera Brescacin una resa dei conti all'interno della Lega per come sono andate le cose nella giunta Stefani, dove è entrata l'ex sindaca di Ponte di Piave Paola Roma. Tormena cerca di smorzare i toni, invita a fare sinergia tra i territori e lancia un appello al presidente Stefani. Tanto lo inviterei qui, perché per noi sarebbe un piacere immenso, e dall'altra parte capisco che ha delle grosse sfide da affrontare. Noi siamo probabilmente un problema piccolino, però il fiume è grande, attraversa tutta la regione per gran parte, quindi in fondo credo che se porta, come mi sembra stia portando avanti le cose, con calma e con disponibilità verso i territori, non può sbagliare, quindi va bene che cerchi di ascoltare e di farsi un'idea di qual è la realtà. La prima grandinata del 2026 è caduta a Trattezze sul Brenta, Cittadella e Galliera Veneta, oggi pomeriggio verso le 15:30, un temporale breve ma insidioso con chicchi di piccole dimensioni che a tratti hanno imbiancato il paesaggio ricoprendo campi e strade, una grandinata ad una decina di giorni dall'inizio della primavera che per fortuna non ha causato danni, non sono stati resi necessari interventi, grandinata nel pomeriggio però anche in alcuni comuni della Marca trevigiana. E questa è la nostra ultima notizia, ora la sigla, poi le previsioni del tempo, grazie davvero per averci seguito e buona serata.